Visitando il borda sloveno ci siamo fermati a Bigliana di Dobrovo per fare la conoscenza della famiglia Serk. Il titolare Marco e il figlio Mika possiedono una tenuta abitata di 10 ettari. La proprietà raccontata da Marco risale al 1888 per merito del bisnonno Ignazio. Nel cambio generazionale sono succeduti il nono Franz e il figlio Peter. Per l'occasione davanti a dei crostini della casa abbiamo degustato volentieri i vini aziendali di Vina Marco e siamo partiti con il loro spumante classico Marcus, considerato uno dei migliori spumanti del borda sloveno, maturato 18 mesi sui lieviti, con una marcata acidità, abbondante schiuma e una fitta consistenza delle bollicine. A seguire ci siamo deliziati con una buonissima malvasia e per finire su insistenza di Marco abbiamo provato il 2 più 2 rosso da uve Merlot e Caverne Frank. Siamo rimasti molto soddisfatti della qualità riscontrata e della loro accoglienza.